sto guardando, tranquillo. Possiamo guardare di posizione. Parte subito un'altra, che spettacolo. Mamma mia, guardate che spettacolo. Arenzano, Cogoleto, Varalde, Savona, Codorno Noli, Finale di Mure Marina, Pietralcune, Loano, Loriate. Train Train 3029 to Alberta scheduled departure 4:59 p.m.
mamma mia questo mio anche. Spettacolo ragazzi, puro spettacolo questo. Il treno regionale 1205 di Trenitalia, proveniente da Acqua Friuli e diretto a Genova Brignoles delle ore 15:59 e in arrivo a binario 14. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale 22856.
non so minimamente da dove arrivi questa, però è un gran colpo. Soprattutto perché è in transito, cioè non è un regionale come fa sempre che arriva, poi riparte per Torino, è un transito. Ovviamente questo Intercity poi ripartirà per Milano Centrale, direi proprio di sì. È vuotissimo, vi giuro, non so se si vede ma è vuotissimo. Macchinista molto simpatico della Witchux, c'ha anche salutatore alla mano. La ruota quadrata sulla WCX, no, forse erano i binari, scusate. Sì, erano i binari.